Vuoi un gelato! Cono o coppetta, Leo? Cono, mamma! Mamma, vuoi un gelato! Va bene, cucciolone mio! Cono o coppetta? Cono! Cono o coppetta? Il cono! Ma Leo, ti sbrodolerai tutto col cono! Il cono! E va bene, un cono alla fragola, per favore! Gnam, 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 gnam! Hai visto, mamma? Neanche una macchia! Mamma, voglio gelato! In coppetta, vero? Cono! Ti ricordi l'ultima volta che disastro che hai fatto col cono? Voglio cono! Non se ne parla nemmeno! Mamma, ti prometto che non mi sporcherò neanche un po'. Mmm, va bene! Un cono alla fragola, grazie! Slap, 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 niam, niam! Hai visto, mamma? Sono pulitissimo! Mamma, voglio gelato! Ok! Una coppetta di cosa? Voglio cono! La smettiamo con sta storia? Voglio il cono! Ho un'idea! Ora prendiamo il cono, andiamo in spiaggia e te lo sorbisci nel mare! Così non ti sporchi! Va bene, mamma! Un cono alla fragola, per favore! È buono il cono, Leo? È buonissimo! Slurp, slurp, slurp! Niam, niam, niam! A 400 chilometri d'altezza... Samantha! Guarda questo fenomeno stranissimo! Gli oceani sono diventati color fragola! Mamma mia! Mamma, voglio gelato! Cono, immagino! Voglio coppetta! Un cono alla fragola, per favore! Un momento! Coppetta, hai detto? Coppetta! Una coppetta alla fragola, per favore! E anche cioccolata! Amarena, fior di latte, anice, bacio, lampone, menta, pistacchio, cocco, tacchiperina, lalo salamanca, bingo e blui, gamberetti, monopattino... Leo! Sì, mamma! Non è che forse hai esagerato con le dimensioni della coppetta? Voglio gelato! Ma certo! Cono o coppetta? Coppetta! Ah, bene! E immagino un miliardo di gusti? No, solo fragola! Sono lieta che tu oggi sia così morigerato! Oh, mori gelato! Quanto è per la pallina? Aspetta! Cosa c'è? Voglio zuccherini! Ancora! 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 Voglio calippo! Leo, va bene! Però... Voglio calippo! Ho capito! Tuttavia ti chiederei di evitare come l'altra volta di rovesciartelo addosso! Voglio calippo! Sì, va bene, ma non devi bere il succo alla fine, perché fai un macello così! Voglio calippo! Ok, ok! Un calippo, per favore! Voglio calippo alla Coca-Cola! Un calippo alla Coca-Cola, per favore! A me no alla Coca-Cola! Bravo, Leo! Vedi che lo stai mangiando tutto senza sbrodolar... Voglio calippo! Voglio gelato! Come si dice? Per? Per me! Voglio gelato per me! Cono o coppetta? Ne cono, ne coppetta! Ma com'è possibile? Voglio la brioche! Ok, cerca però di non schizzare il gelato chissà dove! Ok! Presidente! Oh! Siamo sotto attacco! Un missile contestata atomica è diretto verso di noi! Ali Mortacci! Nemmeno la Schammer Tempo defa colazione! Avete attivato la contraerea che abbiamo pigliato in leasing? Lo staff che doveva occuparsene è in sciopero, Presidente! Siamo salvi! Un gelato? E per me è un cappuccino! Leo! Sei tu, Leo! Sì, sono io senza alcun dubbio! Grande Leo! Ci hai salvati dalla catastrofe! Ma cosa dice? È impazzito? Eh, signora... Romualda! Signora Romualda! Il gelato schizzato dalla brioche di suo figlio? Fragola, panna e cioccolato! Sì, fragola, panna e cioccolato hanno deviato un missile dotato di testata atomica che era diretto verso la capitale su un'altra traiettoria! Ah! E dove è finito quel missile? Eh, su Parigi! Per un po' eviteremo di importare champagne! Ah, peccato! Volevamo visitare Euro Disney! Leo! Il Presidente ti aspetta per un incontro d'onore a Palazzo Chigi! Potrai chiedergli quello che desideri, Leo! Voglio gelato! Voglio Leo! Va bene, pallina mia! Che gusto desideri? Fragola e fior di latte! Un Leo! Fragola e fior di latte, grazie! Che succede, Leo? Ho fatto un brutto sogno, Gigi! Un bruttissimo sogno! Grazie a tutti!